3 mesi di vita sono quelli che restano ufficialmente al Centro di Cardiochirurgia Pediatrica del Mediterraneo di Taormina, i 3 mesi che ci separano dalla fine di luglio, l'ultima data concessa per la proroga all'attività del centro. È sicuramente una data che pesa da tutti i punti di vista, dal punto di vista organizzativo, dal punto di vista emotivo, e sicuramente i genitori dei piccoli pazienti del centro invocano giustizia per una decisione, quella di chiudere qualora non arrivasse una deroga alla legge Balduzzi, che diventa un macigno da superare per troppe famiglie. Parleremo di questo, non solo delle parole che sono state spese in questa settimana da più parti, ma parleremo prevalentemente di cosa si deve e si può fare. Lo faremo con gli ospiti di questa puntata del nostro Focus. Buon pomeriggio alla collega Valeria Maglia, direttore di Medical Excellence TV, grazie per essere ancora una volta con noi. Grazie Roberto. E poi saluto Francesco Ciancitto, l'onorevole Ciancitto della Commissione Affari Sociali e Sanità alla Camera. Buon pomeriggio. Buon pomeriggio anche a voi. Antonio De Luca, capogruppo dei 5 Stelle all'Ars, buon pomeriggio, grazie per aver accettato l'invito. Buon pomeriggio a voi. E grazie a Maria Rosaria Cianciolo, detto bene? Benissimo, buon pomeriggio. È la mamma di una piccola paziente del Centro di Cardiochirurgia Pediatrica del Mediterraneo che vive a Palermo. Come si chiama la piccola? Anna Rita. Bene, allora, tante parole spese, cara collega, in questa settimana, lo dico ovviamente ai miei ospiti, è stata una settimana intensa, anche perché i veri protagonisti, permettetemi tutti voi di dirlo, i politici che sono anche collegati di questa vicenda incredibile, sono i genitori che hanno organizzato, insieme a uno delle anime, anzi forse all'anima di tutte queste iniziative, che è proprio la collega Valeria Maglia, qualcosa di straordinario sulla spiaggia di Giardini Naxos. Abbiamo riassunto sia questo evento che anche una come dire, dichiarazione importante che è arrivata dalla Regione nel servizio che ha curato il collega Francesco Triolo, che vediamo subito. Perché il cuore non può aspettare, un paziente non può aspettare, bisogna darsi una mossa. L'appello, l'ennesimo, delle famiglie dei piccoli pazienti del Centro di Cardiochirurgia Pediatrica di Taormina. La proroga scadrà il 31 luglio, ma la clessidra sta esaurendo la sabbia, quella stessa sabbia dove questa mattina a Giardini Naxos sono stati piantati 70 cuori spezzati, ognuno con un nome, quello dei deputati dell'Assemblea regionale siciliana, del presidente della regione Renato Schifani, e l'iniziativa promossa dai genitori dei piccoli pazienti della cardiochirurgia pediatrica dell'ospedale di Taormina per sensibilizzare i parlamentari siciliani a scendere in campo contro la chiusura del centro. Chiedono la deroga al decreto Balduzzi, un intervento deciso di tutta la politica siciliana col ministro Schillaci ed il governo nazionale, una richiesta ufficiale del governo regionale. Non permetteremo ancora di giocare con la vita dei nostri figli e siamo stanchi di vivere con la paura di non poter far curare i nostri ragazzi nel centro che da sempre li ha in cura, hanno detto. Siamo qui, continuiamo a non avere concretezza nelle nostre mani, a non vedere nulla di concreto e vogliamo appunto che non si infili la testa nella sabbia come gli struzzi, per cui abbiamo fatto capire che con tanto amore invitiamo i loro signori a concretizzare, a darci una mano affinché questo gioiello della Sicilia non si disperda, non si dissolva in questa assurda tempistica della politica che ormai ci sta stretta. Vogliamo concretezza. Attualmente sono 21 i bambini ricoverati a Taormina. La settimana scorsa, nell'arco di sole 48 ore, si sono registrate 2 emergenze che hanno reso necessario il trasferimento dei piccoli pazienti dalla Calabria alla cardiochirurgia pediatrica di Taormina. Allora, questo era il servizio che si riferiva alla manifestazione. Devo dire che poi l'indomani, ospite della trasmissione Il Punto, è stato anche il direttore Iacolino, che ricordiamo ovviamente è il direttore generale di Dipartimento Programmazione e Strategie dell'assessorato alla salute, e in quella occasione, non so se riusciremo con la regia a recuperare quel pezzo perché mi interessava davvero farlo sentire, il direttore Iacolino ha dichiarato che la situazione del centro di cardiochirurgia pediatrica era in cima ai pensieri del presidente della regione e che erano state avviate delle interlocuzioni.
Allora, andiamo alla regione e andiamo quindi da De Luca, che è tra l'altro autore di una dichiarazione molto recente proprio in merito alla situazione del CCPM. Com'è la situazione in questo momento, non dal punto di vista delle parole? Ha detto una cosa correttissima, com'è la situazione al di là delle parole, perché al di là delle parole ancora non c'è nulla, nel senso che io ho fatto 2 accessi agli atti e al momento carteggi per richiedere in maniera ufficiale una deroga per il mantenimento per 2 punti di 2 cardiochirurgie pediatriche in Sicilia non esiste. E per quelli che sono i limiti del decreto Balduzzi, se non avviene una richiesta specifica e motivata, economicamente sostenuta da parte della regione siciliana e la conseguente concessione della deroga da parte del Ministero, non ci può essere. E questo è un fatto inoppugnabile, che Schifani, Iacolino, Lavolo dicano da mesi che vogliono mantenere il secondo punto, perché ormai è diventato il secondo punto, anche se in realtà Taormina meritava di essere il punto. La realtà è che al netto dei proclami non c'è nulla. Ok, e questo è un dato, quindi non esiste, avendo fatto l'accesso agli atti, una richiesta ufficiale, che è quella che serve. A questo punto io vorrei andare dall'onorevole Ciancitto. Allora, andiamo dall'altra parte, andiamo quindi alla Commissione Sanità alla Camera. Le parole di De Luca, e ci tengo a dire in questa sede che noi non faremo in questa puntata nessun riferimento e nessuna questione legata a beghe politiche, non ci interessano, non sono cose che interessano, anche perché devo dire la verità, al di là degli schieramenti opposti che in questo momento sono rappresentati, stiamo parlando con 2 persone che certamente manifestano un'attenzione rispetto alla causa. Ciancitto. Allora, la situazione è chiara. In questo momento ancora, come ha detto l'onorevole De Luca, non c'è nessuna richiesta di deroga da parte della regione siciliana, e questo è vero ed è la realtà delle cose, ma c'è un'interlocuzione intensa, continua tra il ministro Schillaci e il presidente della regione Schifani. È una situazione non semplice ottenere una deroga al decreto Balduzzi. Ci stiamo lavorando, anche perché al di là di quelli che sono i dati della regione Sicilia, il centro di Taormina è un punto di riferimento per altre regioni, prima di tutto la regione Calabria, ma i piccoli pazienti vengono bene o male da tutte le regioni del sud Italia, perché in questi anni è diventata una grande realtà, una realtà importante, e c'è la volontà di trovare una soluzione. Chiaramente attorno a questo tavolo dovranno sedersi non solo il presidente Schifani, penso anche ad Occhiuto, un po' tutti, e cercare di ottenere una deroga, anche perché l'intensità dell'attività clinica del centro di cardiologia pediatrica di Taormina dimostra un'intensità tale che i numeri da un punto di vista economico consentirebbero di far permanere il centro a Taormina. Quindi, onorevole, insomma, sembrerebbe quadrare tutto. Lei ha fatto un riferimento molto chiaro all'attività del centro, quindi chiedo alla mia regia di favorirmi le grafiche che riguardano proprio l'attività del centro. E stiamo parlando soltanto dei primi 3 mesi del 2024. La prima grafica che vi mostriamo riguarda proprio i ricoveri del CCPM, che adesso vediamo, arriva subito, eccoli qua. Soltanto in 3 mesi, attenzione, si parla di 175 ricoveri, 62 interventi di cardiochirurgia pediatrica, di cui diciamo 3 sono stati fatti in loco al Policlinico di Messina, al Policlinico di Catania, all'ospedale di Enna, perché ricordiamo, Valeria, che l'equipe si sposta naturalmente, giusto? 8 ECMO. E poi ha ragione Ciancitto, il bacino di utenza che si allarga ovviamente non solo a Catania, vedremo adesso le percentuali che riguardano proprio la provenienza dei ricoverati e la provenienza delle persone che ovviamente vengono operate. Messina il 28%, così come Catania, 6% da Palermo, Caltanissetta 4%, Enna Trapani 4%, Agrigento il 9%, Ragusa il 5%, e dalla Calabria arriva il
il 12% dei pazienti. Maria Rosaria Cianciolo, la sua bambina è stata salvata al centro di cardiochirurgia, lei è di Palermo, quindi si è spostata su Taormina. E qui ci tengo a dire un'altra cosa: qua non stiamo facendo nemmeno una gara a chi è più bravo, a chi è meno bravo e a chi è può fare più cose rispetto ad altre. Noi ci auguriamo che ci siano 2 centri meravigliosi nella nostra terra, e questo credo che sia un desiderio di tutti. Maria Rosaria. Allora, innanzitutto colgo l'occasione per fare, scusatemi per l'ironia, gli auguri ai miei amici del Comitato Genitori, perché è proprio un anno, abbiamo fatto un anniversario dall'inizio di questa battaglia. Un anno in cui non abbiamo ricevuto nessuna risposta. Come detto bene, io sono a Palermo ormai quasi da 20 anni, ma c'è di più, io sono calabrese. Quindi io mi sento delusa da ogni parte, sia dalla Regione Sicilia che dalla Regione Calabria, perché avete citato giustamente anche la Regione Calabria e il Presidente Occhiuto. È stato un anno in cui le abbiamo provate tutte, è stato, insomma, è sotto gli occhi di tutti. Siamo andati a Roma, siamo andati davanti alla Regione, siamo andati all'assessorato, abbiamo cercato una soluzione andando a bussare a tutte le porte. La cosa ancora più grave, secondo me, è che in tutte queste manifestazioni in tutte queste azioni che abbiamo fatto sono stati presenti i nostri figli. I nostri figli dovrebbero stare all'asilo, dovrebbero stare a scuola, dovrebbero andare a giocare. Invece sono loro che ci hanno chiesto di partecipare perché vogliono salvare il centro. Questo per far capire a chi forse ancora non l'ha capito il valore non solo professionale ma anche umano di questo centro. Siamo a un anno e ancora stiamo aspettando una semplice risposta. Abbiamo dato tutti i dati, abbiamo fornito qualsiasi informazione, abbiamo erudito a persone che secondo me dovevano già esserlo eruditi in tal senso. Eppure siamo qui a parlarne. Allora Maria Rosaria ha la possibilità di fare una domanda a lei da genitore, perché l'abbiamo detto Valeria, loro sono i grandi protagonisti, no, di questa vicenda. A chi in questo momento rappresenta la buona volontà di metterci, come dire, non solo le parole ma l'azione, l'onorevole Ciancitto da una parte e l'onorevole De Luca, che poi saluteremo, dall'altra. Che cosa chiede? Sì, l'onorevole Ciancitto e l'onorevole De Luca sono vicini a noi dall'inizio e di questo, insomma, mi faccio portavoce di tutti i genitori, li ringraziamo perché proprio dall'inizio sono stati con noi. Quello che io mi chiedo e chiedo a loro noi siamo stati al Ministero e dal Ministero ci hanno detto che è la Regione Sicilia che deve prendere, insomma, deve fare il primo passo. La Regione Sicilia ci dice che deve essere il Ministero. Ora, diciamo, ritengo di non avere magari un quoziente intellettivo così alto, insomma, nella media, però vorrei capire dove sta la verità, chi è che deve agire, come deve agire, cosa manca, cosa non abbiamo ancora fatto per far agire, credo, la Regione Sicilia in tal senso. Allora, cosa non abbiamo ancora fatto? Grazie Maria Rosaria, facciamo rispondere De Luca che poi deve andare via e subito l'onorevole Ciancitto. De Luca. Non la sento. No, non la sento, andiamo da Ciancitto. Sistemiamo un attimo De Luca. Ciancitto, allora, cosa devono fare ancora? Cosa non è stato fatto? Ma è stato fatto tanto, perché in questi momenti interlocutori che ci sono stati fra la Regione e il Ministero si è discusso. Il punto è riuscire a coinvolgere anche la Regione Calabria e chiedere questa deroga per i 2 centri. Io voglio dire un'altra cosa, l'ho accennato già poc'anzi: il numero delle prestazioni che sono state erogate dal centro di cardiologia pediatrica di Taormina è in crescendo. Dal 2021 al 2023 il totale delle prestazioni è passato da 4.900 nel 2021 ad oltre 5.100 nel 2023. E anche nel 2024 i numeri sono favorevoli. Da questo punto di vista il Ministero dice: siamo disposti a concedere una deroga, un'ulteriore deroga, una deroga che potrebbe essere a tempo fino a quando la Regione Calabria non realizza un proprio centro. Questa è l'ulteriore deroga che si può fare. Potremmo anche andare a una deroga successiva, perché, come accade in altre regioni come il Veneto, quella di avere 2 centri. Il tutto potrebbe essere risolto anche distribuendo parte dei posti letto a Palermo e parte dei posti letto
a Taormina e andare in deroga e così fare in modo che tutti e due i centri restino saldi e presenti nella regione siciliana. Quindi una deroga a tempo, mi perdoni, era quello che non avevo... Lei ha parlato di una... in questo momento il 31 luglio potrebbe scattare molto probabilmente un'ulteriore deroga, perché la Regione Calabria, che vorrebbe realizzare un suo centro di cardiologia pediatrica, io sto dicendo le cose come stanno, certo. La Regione Calabria vorrebbe realizzare un suo centro di cardiologia pediatrica. Questo centro di cardiologia pediatrica ancora non è stato realizzato, non c'è, non esiste, quindi molto probabilmente il 31 luglio verrà riconcessa un'ulteriore deroga. Nel frattempo, quello per cui si sta lavorando sia da parte della regione siciliana sia da parte del Ministero è di avere una deroga definitiva, quindi una deroga al decreto Balduzzi. Questa deroga al decreto Balduzzi si può ottenere in maniera chiara, forte, anche con una ridistribuzione dei posti letto fra Palermo e Catania. Non so se sono stato chiaro. È stato chiaro, questo mi fa capire che quello che era arrivato dal Ministero, che non ci sarebbe più potuta essere una proroga rispetto al 31 luglio, in realtà potrebbe essere bypassato, giusto? Cioè, potrebbe essere bypassata perché il centro di Taormina, non serve solo alla regione siciliana, serve altre regioni del sud, e fino a quando queste altre regioni non si sono adeguate ad avere un centro si può avere un ulteriore. Però queste altre regioni... Ciancitto, mi perdoni. Sì, ho capito. Concludo. Fermo restando che quello a cui stiamo lavorando, sia da parte della regione siciliana il presidente Schifani, sia da parte del Ministero, è quello di avere una deroga al decreto Balduzzi. Bene. Quindi io sto volendo tranquillizzare che il 31 luglio potrebbe esserci un'ulteriore deroga, ma quello a cui si sta lavorando è una deroga al decreto Balduzzi. Ed è quello che tutti si attendono. Ma le chiedo, le altre regioni, ad esempio la Calabria che è stata citata, hanno il bacino d'utenza tale per poter avere un centro di cardiochirurgia pediatrica? Cioè, non è proprio un problema legato proprio al bacino? La regione Calabria, in realtà lei sa giusto? La regione Calabria non avrebbe il numero di abitanti perché il decreto Balduzzi prevede un centro di cardiologia pediatrica da 4 a 6 milioni di abitanti. La regione Calabria, se non vado errato, e credo che abbia 2 milioni di abitanti scarso, 1,8, 2 milioni di abitanti, quindi è una deroga che verrebbe concessa alla regione Calabria di aprire un centro. Noi non siamo antagonisti della regione Calabria, né vogliamo competere con la regione Calabria. La nostra battaglia è far sì che il centro di cardiologia pediatrica di Taormina resti aperto. Questa è la nostra battaglia che noi a fianco ai genitori stiamo portando avanti. Quindi non è che noi vogliamo che la Calabria non apra il suo centro, ma questo ma ci mancherebbe, certo onorevole, ma lei sposa però così viene concessa una deroga alla regione Calabria. Così come viene concessa una deroga alla regione Calabria, chiediamo che una stessa deroga venga concessa alla Sicilia per il centro di Taormina, che ovviamente non avrà gli abitanti, 4 milioni di abitanti, ma ha delle condizioni complessive, socio-economiche, di infrastrutture e tutto, che per cui è indispensabile realizzare un secondo centro. Ma se ci fosse un rifiuto da parte della Calabria invece, cosa si potrebbe fare? Rifiuta la Calabria. Allora, noi vogliamo ottenere la deroga senza l'ausilio della regione, ho capito, senza l'ausilio della regione Calabria. Ok, adesso è chiaro. Ho detto, noi non siamo in competizione con la Calabria. Giustissimo. Ciancitto, chiudiamo con De Luca che forse ha sistemato il problema audio. Onorevole, allora, vada lei e poi la salutiamo. Sì, mi sentite bene? Purtroppo no. Mi sentite bene? Sì, proviamo. Allora, vada lei in aggiunta su questo discorso e poi andiamo in pausa. Sì, non c'è molto da fare confusione, non è, dicevo alla mamma, che è una questione di capacità comprensive. Il ragionamento è semplice, non può essere concesso ciò che neppure viene chiesto. Quindi la regione siciliana deve fare una richiesta di deroga. Io non credo, dalle interlocuzioni che ho avuto, che la Calabria conceda i propri numeri per fare un secondo centro in Sicilia,
perché questo inibirebbe anche per il futuro alla Calabria di avere un proprio centro, nonostante, come ha ben detto lei, la Calabria oggi non abbia non tanto i numeri quanto una questione economica o sanitaria, una condizione finanziaria che le consente di avere un centro di cardiochirurgia pediatrica, perché anche in Sicilia averne due ovviamente toglierà risorse ad altre discipline. Perfetto, De Luca, io la ringrazio moltissimo e la saluto, quindi nulla si può ottenere se non viene chiesto, mi sembra una frase chiave di questa puntata. E prima di andare in pubblicità, restiamo soltanto con la collega che oggi è stata troppo tranquilla e questa cosa mi preoccupa non poco, e resteremo soltanto con l'onorevole Ciancitto. Voglio salutare Maria Rosaria Cianciolo alla quale chiedo intanto come si chiama la sua bambina. Anna Rita. Ha 2 anni Anna Rita, giusto? 2 anni e mezzo. 2 anni e mezzo, 2 interventi. Al CCPM ha 2 anni e mezzo. Ed è al CCPM da 2 anni e mezzo, 2 interventi chirurgici a cuore aperto, tanta strada ancora da percorrere. Se chiudesse Taormina, quale sarebbe il percorso da fare per lei? Ma per noi non ci sarebbe scelta che andare a Roma, cioè noi dovremmo rivedere tutta la nostra vita, il nostro lavoro, la nostra casa. Bene, allora Maria Rosaria, grazie, in bocca al lupo, so che è una giornata speciale per lei e ha voluto comunque essere testimone di una volontà e di una forza di continuare a combattere per questo centro e per la sua bambina. Grazie Maria Rosaria. Allora Valeria e onorevole, in questi giorni dicevamo tanto parlare su questo centro, ma pochi fatti. Tu sei la testimone più diretta di tutto questo. Che cosa ti senti tu di dire in questa situazione? Ma innanzitutto anch'io ringrazio ovviamente l'onorevole Ciancitto, che anche io dico che è sempre stato vicino al centro. Lui però ovviamente nella sua veste pubblica deve essere diplomatico, no? Io sono la giornalista, quindi posso anche non essere diplomatica. La realtà è che attorno a questa vicenda ci sono dei retroscena abbastanza inquietanti, nel senso che io ricordo la dichiarazione dell'assessore Volo l'anno scorso quando dice beh, chiudiamo, tanto non c'è motivo, chiudiamo, avevano già mandato la lettera, tutte cose, tanto Palermo riuscirà a fare tutto. In realtà purtroppo non è stato così, i numeri parlano, i numeri che sono stati presentati al Ministero da parte sia di Taormina che di Palermo evidenziano ovviamente una disparità numerica enorme. Io non voglio entrare in competizione e non è nostra intenzione entrare in competizione con Palermo, l'abbiamo sempre detto che ben vengono 2 centri, perché anche la Sicilia occidentale, così l'insularità non esiste solo da questa parte, esistono anche da quella parte, quindi è giusto che ci siano 2 centri. Il problema però è uno. Il problema è che dietro la volontà di portare Palermo ad avere un grande polo pediatrico, un grande polo di pediatria in cui unire tutto, evidentemente si era pensato, qualcuno si è preoccupato che la presenza di Taormina potesse in qualche maniera inficiare il via a questo grande polo pediatrico, che in qualche maniera è uno dei cavalli di battaglia della regione siciliana, che, ripeto, siamo ben contenti che venga. Negli anni passati c'era stata la volontà degli atenei sia di Messina che di Catania di avere la cardiochirurgia pediatrica di Taormina nell'Ateneo. Sono state tutte e 2 bocciate, sia a Messina sia a Catania, perché questo voleva dire evidentemente che portare una cardiochirurgia pediatrica all'interno di un Ateneo messinese o catanese potesse creare un polo di eccellenza e quindi in qualche maniera offuscare la creazione di questo centro pediatrico. Allora, io non entro nel merito di tutto questo, io lo denuncio perché sono dati, voglio dire, alla mano. Io dico semplicemente che evidentemente tutto questo in qualche maniera, qualche problema lo sta avendo, qualcuno si sta passando la mano nella coscienza e dice va bene, ok, vogliamo fare tutto questo, ma in qualche maniera abbiamo il problema di Taormina perché questi genitori così. Quindi
Adesso il punto è questo, trovare una soluzione affinché tutto quello che si erano messi in conto di fare a Palermo lo continuano a fare, cercando di dare il contentino anche a Taormina. Allora, onorevole, resti con noi, abbiamo un minuto di pausa, poi le facciamo sentire cosa ha dichiarato Fiorello ai nostri microfoni praticamente ieri mattina. Resti con noi, pubblicità. Siamo tornati in studio, pochi minuti ancora del nostro focus, ma l'argomento prende tantissimo. Allora, onorevole, la collega ha fatto insomma una disamina anche piuttosto particolare. Io non le chiedo una replica, ma se lei volesse darla è libero di farla, chiaramente. Preferirei che lei commentasse, non voglio metterla in difficoltà, la dichiarazione che Rosario Fiorello ha reso ieri mattina durante la nostra trasmissione condotta dal nostro direttore Michele Cucuzza, Buongiorno Sicilia, che lo ha stimolato proprio sulla questione del centro di cardiochirurgia. Ecco qua, sono pochi secondi. Ma è la cosa più sensata da fare, è una cosa che si deve fare assolutamente, perché voi sapete che la Sicilia è grande, la Sicilia è veramente grande, e due poli così importanti, cioè la distanza, cioè basta pensare che quello di Taormina insomma serve tutta la costa orientale, non solo la Calabria, ma anche un sacco di gente che viene pure dall'estero per curarsi a Taormina. Palermo sta dall'altra parte, quindi la Sicilia è grande, un solo centro non ce la può fare, ce ne vogliono due, e quello di Taormina non deve chiudere assolutamente. Ecco, questo Fiorello, lei lo sa, onorevole Ciancitto, quanto si è speso Rosario Fiorello per il centro, è andato tante volte, no? È l'appello del mondo dello spettacolo, di un certo tipo, tra l'altro di spettacolo, significa che uno se ci mette la faccia ed è a quel livello non lo fa a caso. No, senza dubbio non è fatto a caso, ma mi sembra che vada nel ragionamento che è stato fatto, la proposta di Fiorello vada nel ragionamento che è stato fatto fino ad adesso. 200 in Sicilia, considerato le dimensioni dell'isola, la difficoltà a recarsi, a spostarsi da Portopalo a Palermo, per fare un esempio, o dall'endoterra siciliano alla zona del Palermitano. Ed è anche vero quello che ha detto Valeria Maglia. Valeria Maglia ha detto che il centro di Palermo ancora non è riuscito a decollare per una serie di vicissitudini. Questo non lo possiamo nascondere, ma nessuno vuole nascondere la verità. La verità è questa, Valeria. Non è che io o la politica non sa sia regionale che nazionale quali sono i numeri del centro di Palermo per varie condizioni che si sono verificate nel corso degli ultimi 2 anni, quindi il centro non è riuscito a decollare del tutto, quindi non vuoi neanche, diciamo, sostituire Taormina con Palermo, perché ancora non hanno un'organizzazione completa. Ma non che lo dico io, lo dicono i numeri e le vicissitudini che sono successe, anche vicende, ricorsi al TAR e altre cose, quindi non è che io voglio nascondere quello che è la realtà, e penso che nessuno possa raccogliere quelli che sono dei fatti che si sono verificati o si stanno verificando, ma la volontà sia, sia della Regione che del Ministero è di trovare una soluzione, una deroga. Allora, non è che il decreto Balduzzi, tornando al discorso del Veneto che è stato portato avanti più volte, il decreto Balduzzi non prevede che deve esserci un 100 o 200, determina un numero di posti letto, che la presenza di un 100 ogni 4 milioni di abitanti, ma determina e dice che un numero di posti letto che possono esserci ogni 4 milioni o 6 milioni di abitanti. Considerato che la Sicilia ha 5 milioni di abitanti, è considerato che il numero di posti letto potrebbero essere divisi fra Palermo e Taormina, e quindi ottenere una deroga da questo punto di vista, cioè dire distribuire la quantità dei posti letto fra i due centri. Non so se sono stato è stato chiarissimo. Tra l'altro è stato... In Veneto hanno 200, ma il numero dei posti, perché mi sono documentato, anche in Lombardia ne hanno 3 che hanno 10 milioni di abitanti, ma ne avrebbero diritto a 2, ne hanno 3 perché hanno distribuito i posti letto nei 3 centri. Questo è il discorso. E cosa manca per farlo? Cosa manca per fare questo, onorevole? Io sono assolutamente convinta che il direttore Iacolino e il presidente Schifani stiano cercando di sbrogliare questa matassa che si sono trovati ovviamente quando si sono presi sul tavolo, che non siano responsabili di tutto questo, e sono assolutamente convinta che vogliono sistemarlo, ma di fatto, ecco, parliamo in maniera pratica, perché qua ci sono dei bambini, qui praticamente ci sono dei bambini e delle vite umane. La salute dei bambini, esatto. Non si parla di sanità, si parla assolutamente, di assolutamente. Ma allora il centro di Palermo nasce per un accordo tra la regione siciliana e un gruppo privato.
In questo accordo, che è fatto con un contratto, è previsto un determinato numero di posti letto, che sono quelli che il decreto Balduzzi dà alla regione siciliana. Quindi bisognerebbe andare a rivedere la convenzione, il contratto col gruppo San Donato, che credo siano questo, se non vado errato, Sì. andare a rivedere questo e distribuire e ridurre i posti letto e lasciare in parte là, in parte, e quindi dare una risposta a tutta la regione. Sì, solo però mi posso permettere, onorevole, il problema è uno può distribuire finché vuole, qua però forse bisogna pensare che non si parla di, diciamo, non si usa la parola competenza, non si sta usando la parola, non è che è solo un fatto di distribuzione, magari in futuro... No, senza dubbio. Cioè è chiaro che il problema, mi perdoni, io ho sentito anche una volontà maggiore da parte della regione, glielo dico molto francamente, per questo ci tengo che noi sentiamo le parole del direttore Iacolino, perché sono delle parole che io finora non avevo sentito. I miei tecnici, i tecnici di questa trasmissione hanno recuperato ovviamente questa dichiarazione, abbiate la bontà di ascoltarla perché mi sembra giusto, mi sembra uno step in più, eccola qua. La volontà del Presidente della Regione Schifani è quella di salvaguardare Taormina nella sua attività attuale, anche attraverso un provvedimento forte che richiederemo per avere una deroga su Taormina. Il Presidente della Regione su questo tema è particolarmente sensibile. L'esempio è quello del Veneto. Ecco, queste sono, diciamo, le parole che sono state pronunciate durante la trasmissione Il Punto curata da Luca Ciliberti, e non sono parole non pesanti, sono delle parole pesanti, perché fino all'ultima volta, quando è stata concessa la proroga a luglio, le parole del Presidente della Regione erano: c'è la proroga e in attesa che il centro del civico, il centro di Palermo, ottimizzi il suo standard. Questo è stato il senso del comunicato. Mi sembra che siamo a uno step successivo, cioè parliamo di un provvedimento forte, è giusto? Sì, certo, siamo in uno step successivo e parliamo della volontà. Io ho parlato con il direttore Iacolino, così come ho parlato con il Presidente Schifani, e loro vogliono mantenere tutti e due i centri. Perfetto. Quindi noi cosa ci dobbiamo aspettare? È questo. Dobbiamo trovare la soluzione per mettere tutti insieme, che ripeto può essere quella del Veneto dove sono distribuiti i posti letto, come può essere quella di dare una delega così come stanno le cose, fino a quando si rivedono poi tutti e due i contratti. Anche perché ovviamente, onorevole, e Valeria ovviamente ne è testimone perché visita spessissimo il centro, non è che uno chiude un centro oppure decide di continuare l'attività così, premendo un bottone. C'è una pianificazione, c'è una programmazione delle visite, degli interventi, dell'assistenza ai piccoli pazienti, cioè c'è tutto un progetto che non può essere deciso in 24 ore. Quindi questa cosa si deve decidere adesso, è giusto? Assolutissimamente, anche io, perché vorrei prima di chiudere chiudiamo un dato molto importante. Un dato, si parla sempre, per dire, dei casi di complessità. La media degli interventi di Taormina, se calcoliamo la mediana, che è in base al peso dei soggetti che vengono in qualche maniera operati, è di 6 kg, quindi vuol dire che non parlo dell'altro centro che è di 55 kg, va bene, quindi vuol dire che a Taormina ci sono bambini sotto i 6 kg che vengono maggiormente operati, quindi più neonati. Qua la complessità del centro è il valore, basta dire, e chiudo, che Roma manda per alcuni tipi di interventi i bambini da Roma, li manda a Taormina. Non perdiamo un centro così importante. Onorevole, io la ringrazio moltissimo, lei è stato disponibile come sempre. Le chiedo la gentilezza, lo faccio in diretta, per favore, di aggiornarci su eventuali interlocuzioni che abbiano un senso pratico, perché sarà nostro piacere, nostra cura e nostra gioia personale raccontare alla gente che ci segue che questa battaglia la stiamo combattendo tutti insieme per la civiltà, perché di questo si tratta, va bene? Senza dubbio. Vi aggiornerò di tutti quelli che sono i cambiamenti e le interlocuzioni che ci saranno fra la Regione e il Ministero.
Grazie ancora. Grazie Valeria. all'onorevole Ciancitto, grazie al presidente Schifani, ovviamente al direttore Iacolino per tutto quello che stanno facendo. Scusateci se a volte siamo così emotivi e io mi ci metto in mezzo ai genitori. Dobbiamo chiedere scusa alla regia. Però scusate la regia, sforato. ma qua il cuore dei genitori batte talmente forte che ci facciamo trascinare. Grazie ancora a tutti voi che ci avete seguito. Il buon pomeriggio. Sicilia 24 Focus torna domani alle 14:30.